Eccoci qua, popolo di Youtube con un nuovo spacchettamento, guardate quanta roba che c'è qua al mio lato Abbiamo subito due lanti leggendari di stagione 2 Qua ci sono due belle postine cicciotte da 18 carte Più un bel dado Guardate che bel dado, col drago bianco, iniziamo ad aprire Giriamo, oh, il liquario del drago Uh, balestra brillante Cuccioli drago delle arpie, per i quali si trovano anche le arpie Mausoleo del bianco Teoria tra poco, a metà, dovrebbe arrivare con le belle L'Eder Pia 1 Facci vedere Attore dell'abisso extra La pietra bianca della leggenda Proporizzatore fotonico Oh, attenzione qua Uh, un'ala nera, simono, il vento tossico Bella, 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 bella La scritta, voi non so se lo vedete Sì, si vede, è in verde Bella E dietro cosa c'è? Uh, drago rosa, drago rosa nera Bella, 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 bella Un drago rosa nera Bella Uh, attenzione dietro Cosa abbiamo trovato? La creatura finale della distruzione Che bello, che bella artwork Che bella Giardino nero Andiamo un po' più veloci Angelo caduto delle rose Questi sono tante rose Uccello smeraldo della luce lunare Scusate ma l'italiano non è il mio forte Strega della rosa nera Ve l'ho appena detto, rose, ci sono solo rose Angelo macchina, magnifico Cavaliere della rosa del crepuscolo Rosa della rinascita Qua solo rose, qua Solo rose Vediamo la seconda bustina Vediamo un sincro Allora, donatore alla nera Gioi Sparvielo di Ossidiana Mano fotonica Attore dell'abisso Mon saudente Sabe paros Zero galattico Maestà con gli occhi blu Stregone galattico E poi Drago rosa incrocio Guarda che bella Bella Attenzione qua Cosa abbiamo? Rosa ghiacciata Attenzione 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 Un sincro No Di nuovo Drago rosa nera Drago rosa nera Ce l'abbiamo già Ma vabbè Vabbè Assalto ferroviario Pegaso volante Angelo macchino incarnato Pentacoli di rose Cyber uovo angelo Cyber scudo Che storia che è questa carta Campana rosa della rivelazione Scarica di colpi E dietro abbiamo una fata rosa oscura Poi andiamo Ah aspetta La promo Non credo più Questa no Non l'avevo vista Orbitale fotonico Beh dai Non male Butter pack Alba epica Andiamo avanti Sono due bustine Apriamo Allora Iniziamo già con un mago Nero del caos Così Iniziamo già così Poi Controlla avversario Yaksha Spero che ci lega giusto Uh Drillroid E poi infine Infine è partita Scambio creature Facciamo il secondo pacchetto Ecco qua Numero 17 Drago Levitiano Forza esiliata Oh Combattete delle lame Ancora E infine Oh Mango cibernetico Ecco qua Torniamo In realtà Io dio Ecco qua Congegno Ingranaggio antico Catapulto Ingranaggio antico Tentazione Cristallo Cyber Drago Toon Bello Carino Bessi Cristallo Tigre Topazio Me le besti Cristallo Non mi piacciono Mamma mia No Zero assoluto Poi Arcobaleno Gravitazionale Rifrazione Arcobaleno Uh Mago Nero Toon Che carino Che bello Caro Caro Bello Uh Super Veycross Base Mobile E poi F.G.M.L.I.T.O.N. Alligatori Toon Rito Illusione Nera Tra poco Dovrebbe arrivare Uh Drago Metallico Nero Bella Attenzione Tesco Evocato Toon Alice Cyber Oscuro Uh Ballina Cittadella Poi abbiamo Un cucciolo Di Trighe Amazzone E infine Furia Di Kairu Shin Spero Si lega Così Per una Seconda Scalicolosire Uh Questo Non ce l'avevo Viverna Ingranaggio Antico Bestia Cristallo Sto veloce A leggere Un po' Non mi sopporto Il cristallo Albero Di Cristallo Ben Affiamato Drago Alcobelino Oscuro Macchina Del Tempo Soldato Cannone Tun Scheletro Scheletro Cyber Oscuro Pescatore Leggendario 2 Bene Io ho il 3 Non di questa Espansione Ma di un'altra Però va bene Drago Oscuro Occhi Rossi Questo ce l'abbiamo Drago Cyber Oscuro Ragazza Maganella Tun Stregone Mascherato Tun E poi Attenzione Dietro Che bella Drago Sogrusculità Intuizione Occhi Rossi Gole Megatonico Ingranaggio Antico Bella Predoni Metallici Pesanti Infine Dietro Spreggio Un mostro E' un mostro Mostro con effetto Attenzione Andiamo subito a scoprire Macchini Risvendicatore Bella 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 E' un mostro Ma va bene così Accettiamo tutto Quello che viene Ciao